Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi voglio replicare a una persona appunto che mi ha fatto un commento e ho capito che da questo commento non mi sono espresso bene per quanto riguarda gli extraterrestri. Quindi il vostro Marietto Veneziano prende il balzo, la situazione a suo favore, nel senso che voglio dire cosa, cioè nel senso mi voglio spiegare meglio. Quindi per chi è un po' debole di cuore, cardio, aspirina, e per altri giubbetto antiproiettile perché il vostro Marietto Veneziano sarà scatenatissimo. Però prima di fare questo il vostro Marietto vi chiede, anche assicurazione sulla vita, il vostro Marietto vi chiede di iscrivervi al canale YouTube del vostro Marietto Veneziano di Hildegard, chiaramente, e poi venirci a trovare nei nostri gruppi di Facebook di Hildegard e Marietto Veneziano, di venire anche nel gruppo di Telegram, dove qui sotto in descrizione vedete il link. Gruppo di Telegram, voi sapete ormai che ogni lunedì sera alle 20:30 il vostro Marietto Veneziano con Hildegard, coadiuvati da Midas, tengono un percorso esoterico gratuito. Siete tutti invitati e se venite vi mettiamo giù il tappeto rosso. Se avete problemi a entrare chiedete pure a Midas, che è sempre disponibile ad aiutarvi. Bene, partiamo un po' da questa risposta. Allora, per quanto ho potuto vedere io e capire io, sia quando avevo 22 anni e poi nel cammin facendo, cioè esiste sì un popolo terrestre, ma che molto probabilmente ha delle qualità che agli occhi di una persona che non ha conoscenze esoteriche potrebbe sembrare il Padre Eterno. Riescono a fare veramente cose importanti. Io ad esempio ho conosciuto solamente alcuni Elim, e vedevo che riuscivano a fare cose che anche una mente razionale, che io poi alla mia età non avevo tanto di razionale, però diciamo che ho visto persone trasformarsi, cioè essere trasformati in cane ed essere tenuti in casa come proprio cocker, no? E ho visto anche tante altre cose, però queste persone a livello umano hanno ben poco effettivamente, però non è che sono superiori all'essere umano terrestre, è che hanno delle conoscenze che l'essere umano terrestre ha dimenticato. E ad esempio, come spiego spesso, i cabalisti, per darvi un'idea, 400 anni prima che gli occhiali e le lenti fossero messe sul commercio, loro li usavano già. Quindi che cosa vuol dire? Vuol dire che 400 anni prima, quando le persone a 30 anni erano cieche per il semplice fatto che non c'erano le lampadine e perdevano la vista e non c'erano le vitamine e non c'era non c'era neanche l'istruzione, questi qui 400 anni prima potevano tranquillamente leggere i loro manoscritti. Questo per dirvi la differenza. Chiaramente oggi viviamo in un momento in cui i social ci possono dire tanto, quindi passano certi messaggi, alcune volte sono un po' gonfiati e stereotipati, ma altri sono genuini, di gente che veramente ha fatto esperienze nude e crude e le può mettere a frutto per altri. Comunque esistono queste qualità di terrestri che non sono extraterrestri, sono terrestri perché, ve lo ripeto, il cosmo è tutto qui, non immaginatevi di andare con l'astronave fuori come nei film, perché alla fine sareste delusi. Noi resteremo sempre in questo sistema solare e al massimo, se ci va di lusso, arriveremo su Marte. E però su Marte incontreremo al massimo ancora dei geni come sono qui, magari avranno altre forme, canteranno un'altra storia, cioè avranno altri nomi, ma la storia è sempre la stessa. Quindi diciamo che chi non ha ancora capito chi sono i Sarmadi, no? Sono esseri umani terrestri che riescono a far vedere cose ad altre persone inimmaginabili. Io vi dico solamente una cosa, che i Lim, quando nel 1980 e giù di lì sapevano che sarebbero arrivati i russi, no? Perché noi abbiamo rischiato di essere invasi dallo Stato sovietico di quei tempi, tremavano, perché anche loro, che insomma a vista agli occhi di un essere umano normale sembrano quasi invincibili, tremavano dalla forza che hanno questi Sarmadi. Quindi voi dovete capire che i maghi neri, o meglio i negromanti, sono potentissimi e tengono scacco il mondo da millenni. È chiaro che poi ci sono altri gruppi misterici che non vogliono prendere il loro posto e stanno lì a vedere di raddrizzare un po' il tiro quando i Sarmadi esagerano un attimino, no? Ma se noi non avessimo avuto, per grazia nostra e per sfortuna loro, quella centrale nucleare che è saltata, a questo punto noi saremmo
come alcuni stati satelliti dell'Unione Sovietica che vengono trasferiti a botte di milioni in campi di concentramento. Quindi, per ritornare a questi extraterrestri, gli extraterrestri non esistono, esistono dei terrestri che magari non hanno qualità umane, ne hanno altre, ma che non entrano nel disegno della Keter, cioè un extraterrestre, mi spiego bene, quelli che vengono definiti extraterrestri, che io chiamo geni, no? Non potranno mai risalire fino alla luce della Keter e quindi non potranno mai diventare l'anima prima. Bene, cari amici, vi ringrazio, vi chiedo di iscrivervi al canale di Ildegard Marietto Veneziano se volete di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!